Sta cosa sta da fornire, una volta per sempre. Ho chiesto al mio avvocato, voglio parlare con un magistrato. Magistrato, sono stanco. Perché fino a mo' Rita De Crescenzo non è mai andata davanti a un magistrato. Rita De Crescenzo ha diritto di dire la verità. Mo sto buono, non faccio più uso né di psicofarmaci e di droga, mi prendo la responsabilità, sono stanca. Basta, mo stanno pazziando troppo assai, stanno nascendo troppi uguali a cantare, troppa gente che non stanno all'altezza, parla come Ignoto 1. Ignoto 1 pure lui viene da generazione e maledizione delle sue famiglie non buone, mo fu giornalista. Ma prima di fare il giornalista, Ignoto 1, c'ha una bella carriera pure lui e la sua famiglia dietro. Quindi, in una parola voglio essere ricca, la gente a settimana è perfetta, capito? Ne voglio essere ricca dall'immondizia, che poi magari sono diventato qualcuno. E diciamo sempre le stesse cose, cavolo, a me girammo, quando punta sempre un rito in quello a me. Ma ci striati, sono stanca. Sono stanca, ma ci fate due, no, non voglio che sto qua. Sono stanca. Ma perché io devo portare questa nominata? Ma perché io prima non stavo bene, ma c'è stato... Dove? Perché ho peccato. Perché nel tribunale di Napoli sta scritto la legge è uguale per tutti, invece no, sta scritto la legge non è uguale per tutti, perché i primi magnamagni, i primi truffandini sono loro, fra di loro si apparono in situazioni. Però mo sono stanca, no perché mo sono diventato famoso, però perché devo pagare una condanna che non è mia, perché poi loro non mi hanno difesa a me, perché poi io devo difendere a loro, che io non tengo niente a che vedere con questa famiglia. Cioè, perché ha già portato stanno menati? Buongiorno, sono in diretta, signora. Aspetta, non mi conosciuto. No, Non mi ricordo. lo so. Che concetto di sto. Rita, volete dire sì, va stato questo, però io quando sto in diretta, io non mi ricordo chi sono, voi ma ragazzate, visto? Io poi che parlavo che sta questa mattina in casa, mi posso sta questa, ma io picciamo una già io, poi torno a casa anche perché non era giù. Concetta, ragazzi, ma non... Ragazzi, sono solo troppo soddisfatta, ma noi mi... Rosignore, voi giuro che parlare, non mi che lo padrone, guarda. No, guardate ragazzi, mi viene il freddo in quello, perché Gesù esiste, è vivente, sta facendo cose belle in casa mia. Solo una cosa ha già acconciato mio figlio, che solo quello chiedo aiuto, perché non riusciamo più ad andare avanti così, è mio marito. Voi giuro che parlando mio papà, mio marito è l'1:30 da psicologo, sta facendo il percorso, questa è la quarta seduta che fa, ma ci sto dicendo, è tutto inutile che tu stai facendo queste sedute. Proprio voi, diciamo, mi sa prima che se usciva ai triti, io l'1:30 già fa una seduta da psicologo. Ma è tutto inutile. Io non so più in questa situazione a chi mi già rivolgere. Ho chiesto aiuto a tutti quanti, persone importanti, persone di queste che stanno in stimare, cioè avvocati che non mi hanno dato soddisfazione. E quando non vedi sto, mamma mia, Gesù Cristo mio, guardate che ronfo, si tirano tutti i coperti in una. Poi sempre il fatto della casa,